Allah, l'Eccelso, desidera che l'umanità superi la prova della vita in questo mondo affinché raggiunga la pace interiore in entrambi i mondi. Capitolo 67 Al-Mulk, versetto 2. Colui che ha creato la morte e la vita per mettervi alla prova, per vedere chi di voi è migliore nelle opere. Di conseguenza, Allah, l'Eccelso, ha rivelato un codice di condotta divino attraverso il Sacro Corano e le tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, affinché le persone possano raggiungere questo obiettivo, proprio come egli ha rivelato i codici di condotta divini alle generazioni passate. Capitolo 4 An-Nisa, versetto 26. Allah vuole renderti chiaro e guidarti verso le buone pratiche di coloro che ti hanno preceduto. Il codice di condotta divino insegna all'umanità come usare correttamente le benedizioni che Allah, l'Eccelso, ha concesso loro. Ciò garantirà loro di raggiungere uno stato mentale e fisico equilibrato e di collocare correttamente ogni cosa e tutti nella loro vita, preparandosi adeguatamente alla loro responsabilità nel giorno del giudizio. Questo comportamento porterà quindi alla pace della mente in entrambi i mondi. Si può comprendere la realtà dell'ottenimento della pace della mente attraverso l'obbedienza ad Allah, l'Eccelso, osservando coloro che li circondano e coloro che hanno vissuto prima di loro. È chiaro che coloro che hanno obbedito ad Allah, l'Eccelso, utilizzando correttamente le benedizioni che Egli ha concesso loro, hanno ottenuto la pace della mente. Mentre coloro che hanno abusato delle benedizioni ricevute hanno ottenuto uno stato mentale e fisico squilibrato e hanno mal collocato ogni cosa e tutti nella loro vita. Questo atteggiamento li ha quindi condotti a stress, difficoltà e afflizioni, anche se hanno goduto di lussi mondani. Capitolo 4 An-Nisa, versetto 26. Allah vuole renderti chiaro e guidarti verso le buone pratiche di coloro che ti hanno preceduto. Ma poiché gli esseri umani non sono stati creati perfetti, Allah, l'Altissimo, non esige la perfezione da loro. Si aspetta invece che si impegnino a obbedirgli sinceramente, utilizzando correttamente le benedizioni che hanno ricevuto, come delineato negli insegnamenti islamici, e che, ogni volta che commettono peccati, si pentano sinceramente e correggano il loro comportamento. Capitolo 4 An-Nisa, versetto 26. Allah vuole che tu ti chiarisca le idee e ti guidi verso le buone pratiche di coloro che ti hanno preceduto e che tu accetti il tuo pentimento. Il pentimento sincero implica il sentirsi in colpa, il cercare il perdono di Allah, l'Eccelso, e di chiunque abbia subito un torto, purché ciò non porti a ulteriori problemi. Bisogna promettere sinceramente di non commettere più lo stesso peccato o uno simile, e di risarcire qualsiasi diritto violato nei confronti di Allah, l'Eccelso, e delle persone. Bisogna continuare a obbedire sinceramente ad Allah, l'Eccelso, utilizzando correttamente le benedizioni che Egli ha concesso loro, come delineato negli insegnamenti islamici. Poiché Allah, l'Eccelso, solo conosce ogni cosa, solo Lui può fornire il codice di condotta perfetto che conduce alla pace mentale. Solo Lui può insegnare all'umanità come usare correttamente le benedizioni che ha concesso loro affinché raggiungano uno stato mentale e fisico equilibrato. E solo Lui può insegnare all'umanità come collocare correttamente ogni cosa e ogni persona nella propria vita. Tutti i codici di condotta creati dall'uomo non potranno mai condurre alla pace mentale a causa della mancanza di conoscenza, lungimiranza, esperienza e a causa di pregiudizi. Capitolo 4 An-Nisa, versetto 26. E Allah è sapiente e saggio. Allah, l'Eccelso, sottolinea ulteriormente che la porta del pentimento e il cammino verso la pace mentale sono aperti a tutti e avverte che altri cercheranno di distoglierli dal cammino che conduce alla pace mentale. Capitolo 4 An-Nisa, versetto 27. Allah vuole accettare il tuo pentimento, ma coloro che seguono le loro passioni vogliono che tu ti allontani da te e ti lasci andare verso una grande deviazione.
Poiché l'Islam insegna all'umanità a controllare i propri desideri e a utilizzare correttamente le benedizioni ricevute, come delineato negli insegnamenti islamici, per raggiungere la pace interiore in entrambi i mondi, gli insegnamenti islamici contraddicono l'atteggiamento di coloro che desiderano solo soddisfare i propri desideri terreni. Di conseguenza, queste persone criticheranno i musulmani che desiderano obbedire ad Allah, l'Eccelso. Inoltre, quando si sceglie un percorso diverso da quello delle persone che ci circondano, ci si sente in colpa per il proprio percorso di vita, quello di utilizzare le benedizioni che ci sono state concesse secondo i propri desideri, e di conseguenza si criticano le persone per la loro dedizione all'obbedienza ad Allah, l'Altissimo. Purtroppo, queste critiche spesso provengono in primo luogo dai propri familiari. Inoltre, altri elementi della società, come i social media, la moda e la cultura, criticano chi si sforza di obbedire ad Allah, l'Altissimo, poiché la diffusione dell'Islam impedisce loro di arricchirsi e ottenere influenza. Molte delle industrie criticate dall'Islam, come l'industria dell'alcol e dell'intrattenimento, si sforzano intensamente all'interno della società per scoraggiare le persone dall'accettare l'Islam e scoraggiare i musulmani dall'agire secondo gli insegnamenti islamici a tal fine. Questo è uno dei motivi principali per cui la propaganda contro l'Islam è così diffusa nei social media, nella moda e nella cultura. Infine, ogni volta che ci si sforza di agire secondo gli insegnamenti islamici, che implicano il controllo dei propri desideri in modo da utilizzare correttamente le benedizioni ricevute, come delineato negli insegnamenti islamici, altre persone che desiderano vivere come animali, perseguendo tutti i propri desideri, sentiranno che l'Islam e i musulmani li fanno apparire come animali. Di conseguenza, cercheranno di scoraggiare le persone dall'accettare l'Islam e i musulmani dal praticare gli insegnamenti islamici, in modo che si comportino come loro, adottando una vita animalesca in cui perseguono tutti i loro desideri. Queste persone prenderanno di mira specifici elementi dell'Islam per scoraggiare gli altri, come il codice di abbigliamento islamico per le donne. Chiunque abbia buon senso può comprendere le loro critiche deboli e vuote, poiché il loro unico problema è l'Islam e come incoraggi a controllare i propri desideri. Ad esempio, criticano il codice di abbigliamento femminile nell'Islam, ma non criticano altri codici di abbigliamento che sono una componente fondamentale di ogni aspetto della società, come le forze di polizia, l'esercito, il personale ospedaliero, le scuole e le aziende. Il fatto che abbiano un problema solo con il codice di abbigliamento islamico femminile e nessun altro codice di abbigliamento nella società mostra chiaramente la loro critica debole e infondata. In realtà, l'Islam e i musulmani li fanno sembrare animali e di conseguenza criticano l'Islam in ogni modo possibile. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 27. Allah vuole accettare il tuo pentimento, ma coloro che seguono le loro passioni vogliono che tu ti allontani da te e ti lasci andare verso una grande deviazione. Questo potrebbe anche riferirsi a quei musulmani che desiderano agire in base alle innovazioni religiose per soddisfare i propri desideri terreni, come ottenere leadership e ricchezza, creando e guidando fazioni all'interno dell'Islam. Pertanto, è fondamentale per i musulmani aderire rigorosamente alle due fonti di guida, il Sacro Corano e le tradizioni del Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ed evitare tutte le altre fonti di conoscenza religiosa. Quanto più si agisce in base ad altre fonti di conoscenza religiosa, anche se queste conducono a buone azioni, tanto meno si agirà in base alle due fonti di guida, il che a sua volta porta a una cattiva condotta. Questo è il motivo per cui il Santo Profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha avvertito in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4606, che qualsiasi questione che non sia radicata nelle due fonti di guida sarà respinta da Allah, l'Eccelso. Inoltre, quanto più si agisce in base ad altre fonti di conoscenza religiosa, tanto più si inizierà ad agire su cose che contraddicono gli insegnamenti dell'Islam. È così che il diavolo svia le persone, passo dopo passo. Ad esempio, a una persona in difficoltà verrà consigliato di eseguire determinati esercizi spirituali che contraddicono e sfidano gli insegnamenti dell'Islam.
Poiché questa persona è ignorante e ha l'abitudine di agire basandosi su altre fonti di conoscenza religiosa, cadrà facilmente in questa trappola e inizierà a eseguire esercizi spirituali che sfidano direttamente gli insegnamenti dell'Islam. Inizierà persino a credere cose su Allah, l'eccelso e l'universo che contraddicono anche gli insegnamenti dell'Islam, come credere che persone o creature soprannaturali possano controllare il loro destino, poiché la loro conoscenza proviene da altre fonti rispetto alle due fonti di guida. Alcune di queste pratiche e credenze errate sono palesemente frutto di miscredenza, come la pratica della magia nera. Capitolo 2. Al-Baqarah, versetto 102. Non fu Salomone a non credere, ma i diavoli a non credere, insegnando alla gente la magia e ciò che era stato rivelato ai due angeli a Babilonia, Harut e Marut. Ma essi, i due angeli, non insegnano a nessuno, a meno che non dicano: siamo una tentazione, quindi non essere incredulo praticando la magia. Quindi un musulmano può perdere la propria fede senza nemmeno rendersene conto, poiché ha l'abitudine di agire basandosi su altre fonti di conoscenza religiosa. Ecco perché agire su innovazioni religiose che non sono radicate nelle due fonti di guida equivale a seguire le orme del diavolo. Capitolo 2. Al-Baqarah, versetto 208. O voi che credete, entrate nell'Islam completamente che perfettamente, e non seguite le orme di Satana. In verità, egli è per voi un nemico dichiarato. E capitolo 4, An-Nisa, versetto 27. Allah vuole accettare il tuo pentimento, ma coloro che seguono le loro passioni vogliono che tu ti allontani da te e ti lasci andare verso una grande deviazione. Ma in ogni caso, una persona deve rimanere salda nella sincera obbedienza ad Allah, l'eccelso, sapendo che egli le concederà la pace della mente che la proteggerà dalle critiche degli altri. Al contrario, disobbedire ad Allah, l'eccelso, per compiacere gli altri, porterà solo alla perdita della pace della mente, poiché si abuserà inevitabilmente delle benedizioni ricevute. Ciò impedirà di raggiungere uno stato mentale e fisico equilibrato e porterà a smarrire tutto e tutti nella propria vita. Capitolo 3 Ali Imran, versetto 186. Ma se siete pazienti e temete Allah, questa è certamente una questione degna di determinazione. Bisogna sempre ricordare che, proprio come il successo mondano non può essere raggiunto senza lotta e sacrificio, come diventare medico, così non si può raggiungere la pace della mente in entrambi i mondi senza lotta e sacrificio. Pertanto, non bisogna adottare un atteggiamento ingenuo, credendo che Allah, l'eccelso, concederà loro la pace della mente solo perché affermano verbalmente di credere in Lui. Lottare nell'obbedienza ad Allah, l'eccelso, utilizzando correttamente le benedizioni che ci sono state concesse, come delineato negli insegnamenti islamici, è ciò che è necessario affinché raggiungano la pace della mente in entrambi i mondi. Capitolo 16, An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene, uomo o donna, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una bella vita, e certamente daremo loro la ricompensa nell'aldilà in base alle loro migliori azioni. Ma se si sceglie di ignorare gli insegnamenti islamici e invece di seguire un codice di condotta creato dall'uomo, si farà un cattivo uso delle benedizioni che gli sono state concesse. Questo causerà uno stato mentale e fisico squilibrato e porterà a collocare male tutto e tutti nella propria vita. Come discusso in precedenza, tutti i codici di condotta creati dall'uomo non possono portare alla pace mentale a causa di una carenza di conoscenza, lungimiranza, esperienza e pregiudizi. Bisogna quindi accettare l'innata debolezza delle persone e i loro scarsi tentativi di creare un codice di condotta, poiché ciò porterà solo a grandi fardelli di stress, problemi e difficoltà. E bisogna invece seguire il codice di condotta divino concesso da Allah, l'eccelso, attraverso il Sacro Corano e le tradizioni del Santo Profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, poiché solo questo conduce alla pace mentale in entrambi i mondi. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 27. Ma coloro che seguono le loro passioni vorrebbero che tu deviassi in una grande deviazione. Coloro che rifiutano o si astengono dall'agire secondo la propria fede nell'Islam lo fanno a causa del loro amore per il mondo materiale e i suoi beni.
Credono che abbracciare o praticare la propria fede ostacolerà il loro godimento dei piaceri mondani, quindi, per loro, la fede è percepita come una limitazione ai loro desideri, che li spinge ad allontanarsene, sia in senso letterale che pratico. Invece, gravitano verso il mondo materiale, sforzandosi di soddisfare i propri desideri senza vincoli, convinti che la vera pace risieda in questa ricerca. Disprezzano coloro che abbracciano e manifestano la propria fede, regolando le proprie azioni e utilizzando i propri beni terreni in modi graditi ad Allah, l'Altissimo. Considerano questi devoti musulmani come umili servi privati del godimento, mentre loro, i miscredenti e gli sviati, si considerano liberi. Tuttavia, questa percezione è lontana dalla verità. In realtà, i veri schiavi sono coloro che non riconoscono e non si sottomettono ad Allah, l'Altissimo, mentre gli individui veramente superiori sono coloro che lo hanno fatto, liberandosi dalla schiavitù del mondo. Questo concetto può essere illustrato con un esempio. Un genitore responsabile imporrà restrizioni sui tipi di cibo che il figlio consuma, permettendogli di concedersi cibi malsani solo occasionalmente, incoraggiando al contempo l'adesione a una dieta nutriente. Di conseguenza, questo bambino potrebbe percepire il genitore come se gli imponesse limitazioni indesiderate, credendo di essere diventato schiavo del genitore e di una dieta sana. Al contrario, a un altro bambino viene concessa la libertà di mangiare ciò che desidera, quando desidera e nella quantità che desidera. Questo bambino crede di essere completamente libero da ogni restrizione. Quando questi due bambini interagiscono, quello che gode di completa libertà tende a criticare e guardare dall'alto in basso il bambino che è illimitato dal genitore. Quest'ultimo bambino potrebbe anche provare pietà per se stesso, osservando il comportamento senza restrizioni dell'altro. Superficialmente, sembra che il bambino a cui è stata concessa la libertà abbia raggiunto la felicità, mentre l'altro bambino è troppo oppresso dalle restrizioni per apprezzare la vita. Tuttavia, col passare del tempo, la realtà diventerà evidente. Il bambino senza restrizioni matura e diventa un individuo affetto da gravi problemi di salute, come obesità, diabete e ipertensione. Di conseguenza, sperimenta anche problemi di salute mentale, perdendo fiducia nel proprio aspetto e nella propria forma fisica. Questo porta alla dipendenza da farmaci e a una serie di malattie, oltre a varie difficoltà mentali e sociali. Tutti questi fattori inibiscono la sua felicità e la sua qualità di vita. Al contrario, il bambino che ha subito restrizioni genitoriali cresce sano, sia mentalmente che fisicamente. Ciò si traduce in un forte senso di autostima riguardo al proprio corpo e alle proprie capacità, che facilita il suo successo nella vita. Rimangono liberi dalle catene di farmaci, malattie e problemi mentali e sociali, essendo stati cresciuti con il giusto equilibrio e la giusta guida. Pertanto, il bambino senza restrizioni finisce per diventare schiavo di numerosi fattori, mentre il bambino con restrizioni emerge indipendente da ogni limitazione. In conclusione, il vero schiavo è colui che si sottomette a tutto tranne che ad Allah, l'eccelso, inclusi i social media, le aspettative sociali, la moda e le norme culturali, il che può portare a problemi mentali, fisici e sociali. Al contrario, l'individuo autenticamente libero è colui che si sottomette unicamente ad Allah, l'eccelso, raggiungendo così la pace della mente e del corpo. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 28. E Allah vuole alleggerirvi, e l'umanità è stata creata debole. E capitolo 7, Al-Araf, versetto 157. Coloro che seguono il messaggero, il profeta illetterato, che trovano scritto in ciò che possiedono della Torah e del Vangelo, che ordina loro ciò che è retto e proibisce loro ciò che è ingiusto, rende lecito per loro ciò che è buono e proibisce loro ciò che è cattivo e li libera dal loro fardello e le catene che erano su di loro. Pertanto, una persona deve accettare e agire in base agli insegnamenti islamici per il proprio bene, anche se contraddicono i propri desideri. Deve comportarsi come un paziente saggio che accetta e agisce in base ai consigli del proprio medico, sapendo che è meglio per lui, anche se gli vengono prescritti farmaci amari e un regime alimentare rigoroso.
allo stesso modo in cui questo paziente saggio raggiungerà una buona salute mentale e fisica, così farà la persona che accetta e agisce in base agli insegnamenti islamici. Sebbene, nella maggior parte dei casi, i pazienti non comprendano la scienza alla base dei farmaci prescritti e quindi si fidino ciecamente del proprio medico, Allah, l'Eccelso, invita le persone a riflettere sugli insegnamenti dell'Islam affinché possano apprezzarne gli effetti positivi sulla propria vita. Egli non si aspetta che le persone si fidino ciecamente degli insegnamenti dell'Islam, ma desidera che ne riconoscano la veridicità dalle prove evidenti. Ma questo richiede che una persona adotti una mente imparziale e aperta nell'accostarsi agli insegnamenti dell'Islam. Capitolo 12 Yusuf, versetto 108. Questa è la mia via, invito ad Allah con discernimento io e coloro che mi seguono. Inoltre, poiché Allah, l'Eccelso, è l'unico a controllare i cuori spirituali delle persone, dimora della pace mentale, egli solo decide chi la ottiene e chi no. Capitolo 53, An-Naim, versetto 43. E che è Lui che fa ridere e piangere. Ed è chiaro che Allah, l'Eccelso, darà pace solo a coloro che usano correttamente le benedizioni che Egli ha loro concesso. Capitolo 4, An-Nisa, versetto 28. E Allah vuole alleggerirvi, e l'umanità è stata creata debole. Oltre 500 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.